Presento la tripletta Urban. Questa tripletta è composta dal colore principale, che è Taxi, dal colore Titanio e dal colore nero. È una tripletta dai forti contrasti, direi la più contrastata di tutte, e rappresenta molto bene lo skyline di una città al tramonto, quando si spegne la luce del sole e si cominciano a accendere le luci della vita notturna. I riferimenti notturni di questo accordo sono forti e anche quelli urbani a materiali come il cemento, la pietra, l'asfalto, ma il loro richiamo vuole essere del tutto in senso positivo, a trasmettere la vitalità e la creatività di una città che anche di notte non dorme mai. Per cui immagino questo accordo di colori sia in interni urbani, minimali, tecnologici, loft, underground, che richiamano un po' anche i graffiti che possiamo trovare sui muri, sia in interni molto sofisticati che vanno a sperimentare le tonalità scure e tessuti e materiali molto ricercati. Possiamo immaginare questo accordo di colore molto efficace anche a rappresentare la frenesia del mondo lavorativo. Vanno molto bene questi colori per vitalizzare il grigiore quotidiano degli uffici, ma anche per essere estremamente eleganti e raffinati, perché il giallo è una sfumatura che richiama da vicino il color oro, per cui rende il tutto molto glamour, molto elegante e molto attuale.